1, vai, destra 3, veloce, lunghezza 70, per sinistra 2, 70, destra 3, vai, per sinistra 4, 50, albiri destra 2, 60, in posta, sinistra 4, secca piena, e sfiora, destra 4, veloce, lascia, 80, ritarda di 20, sinistra 1, per destra 6, e sfiora, sinistra 5, piena, 70, ritarda di 70, destra 3, veloce, 150, sinistra 8, 100, destra 5, 100, sinistra 2, per destra 4, 70, occhio, destra 3, veloce, secca, e sinistra 4, per destra 5, piena, fidati, per sinistra 6, 70, stai in mezzo, destra 7, 70, destra 4, secca, 70, destra 2, 80, sinistra 4, forse piena, 80, no, destra 4, forse piena, 70, sinistra 700, in posta, sinistra 2, 60, destra 4, piena, 130, destra 2, sacrifica la corda, 100, destra 5, piena, 80, in fila, sinistra 4, per pizzi, per destra 3, veloce, per sinistra 4, piena, 80, in fila, no, destra 3, veloce, per sinistra 4, piena, 80, no, sinistra 3, vai, doppia, per destra 3, occhio, 80, sfiora, sinistra 4, piena, diventa 5, doppia, 80, destra 6, 100, e al cartello, destra 5, piedati, forse piena, 80, sinistra 5, occhio, piena, 150, sinistra 5, lunghezza, 80, e destra 5, veloce, quasi piena, 70, sacrifica, sinistra 2, veloce, e aspetta, sinistra 3, veloce, per tornante destro, stretto, 80, destra 4, piena, 70, in fila, sinistra 5, per destra 6, lascia, 65, e destra 3, vai, lunghezza, 65, per no, sinistra 3, secca, lascia, 70, sinistra 4, forse piena, occhio, 70, destra 4, forse piena, occhio, 70, destra 3, per no, destra 3, piena, lunghezza 50, e no, sinistra 3, occhio, e destra 2, veloce, lascia, diventa 4, e sinistra 3, 80, sfiora, no, destra 3, veloce, secca, per sinistra 3, 50, ritarda di 20, destra 3, occhio, e sinistra 3, lunga, occhio, 60, ritarda di 60, pizzica, destra 3, per sinistra 4, piena, 70, e al bianco, sinistra 3, secca, per destra 3, veloce, piena, lunghezza 70, per sinistra 3, 70, destra 2, tombino, 70, 50, sinistra 3, sinistra 3, occhio, per taglia, destra 4, 60, sinistra 3, occhio, per destra 4, piena, 70, sinistra 3, secca, per aggancia, destra 3, occhio, lascia, 70, pizzica, destra 3, veloce, secca, sinistra 3, vai, poco, 40, sfiora, destra 3, occhio, per sinistra 3, occhio, destra 3, vai, piena, 50, sinistra 3, per no, destra 3, col fango, 50, pizzica, sinistra 3, occhio, e destra 5, piena, lascia, 70, aspetta, destra 3, occhio, in uscita, per sfiora, sinistra 2, più che gira, 60, e ghiaia, tornante destro, per sinistra 3, vai, secca, vai, 70, destra 4, piena, fida, di 150, sinistra 5, secca, 70, pizzica, destra 4, secca, lascia, 60, pizzica, destra 3, occhio, gira, 60, sinistra 2, 60, pizzica, sinistra 3, vai, 60, no, destra 3, veloce, secca, 60, destra 3, un po' veloce, per sinistra 5, per no, destra 4, piena, secca, e sinistra 5, per destra 3, occhio, e no, sinistra 3, occhio, 40, sinistra 3, vai, piena, 60, destra 5, lascia, 70, pizzica, destra 3, secca, per sinistra 4, 60, ritarda di 30, destra 3, occhio, per sinistra 4, 40, sinistra 2, veloce, sinistra 2, per destra 3, occhio, stretta, per sinistra 5, 70, sfiora sinistra 4, occhio, per ritarda di 60, dentro 3, secca, ritarda di 50, tornante sinistro, sacrifica l'ingresso, per destra 3, per taglia, sinistra 3, secca, e destra 4, per no, sinistra 5, piena, 60, destra 5, veloce, lascia, 70, no, destra 2, quanto? 6, 0, 8, credo, buono.